È uno stadio molto avanzato l'accordo con una delle principali compagnie aeree cinesi per l'avvio del primo volo diretto Venezia-Pechino. Lo annuncia il presidente di Save Enrico Marchi a margine dell'inaugurazione dell'anno del turismo Europa-Cina a Palazzo Ducale. Stiamo aspettando le autorizzazioni dalle autorità cinesi che speriamo arrivino presto, perché sarebbe molto curioso fare eventi di questo tipo e poi che le autorità cinesi non dessero il permesso per un volo diretto con Venezia. Sono oggi 100.000 i passeggeri che utilizzano l'aeroporto Marco Polo per raggiungere o partire dalla Cina. Da un mese lo scalo lagunare ha ottenuto la certificazione Welcome Chinese, che attesta le capacità di ricevere i passeggeri asiatici e viene richiesta dalle compagnie cinesi che vogliono volare in Europa. Secondo uno studio a campione tra i passeggeri commissionato da Save, Venezia è la prima scelta per i turisti cinesi che vorrebbero visitare l'Europa e la quarta tra quelli che vi sono già stati dopo Parigi, Londra e Roma. Un volo diretto sarebbe quindi fondamentale per il futuro dei collegamenti tra queste due aree del mondo. Sarebbe importante dal punto di vista simbolico e dirò di più, io sono convinto che una volta che parta il primo volo è come stappare la bottiglia, dopo il primo ne arriveranno degli altri perché abbiamo un grosso traffico in aumento con la Cina, con tutta l'Asia e quindi è una parte del mondo destinata ad accrescere notevolmente in termini di traffico.